Andiamo a sballarci. Sballarci? Sì. Intendi con qualche birra o con qualcosa di più? Intendo strafarci di brutto. Voglio fumare una molly con te. Che c'è? No, non è... Non è così che si assume. E come si fa? È una pillola, si prende per bocca, ma non so se ti conviene. Perché no? È che non so se è una grande idea. Come tuo capo, ti ordino di procurarmi una molly. Ah, mi hai fregato. All I need is you to go on here, back it up. Funny paper sack round, yeah, I'm black enough. Never holler man down, cause we're standing up. Standing rock, cheap pretty deep. Stay lit, on the Hennessy and Tito's. We go hard and paint like a... Stai bene? Non sento niente. Non la senti? No, non sento un ca... Oh... Cristo... Maledetti! Oh... Gesù... Fatto... No! Ha le macelle strane, oh! Sì, è la droga. La droga ama le macelle. Ne voglio ancora. No, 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 no. Magari tra un'oletta. Ne voglio una adesso. Grazie a tutti